E' meglio grazie perché? Ok, visto che la sai, andiamo a fare quella. Grazie perché? Ok. Ok, Giulia Vita! Grazie perché mi eri vicino, ancora prima di essere mio, è perché vuoi un uomo amico, non uno scudo vicino a te. Grazie che vai per la tua strada, piena di sassi con la mia. Grazie perché, anche lontano, tendo la mano e trovo la tua. Io come te, vivo confusa, favolerosa, non chiedo più. Grazie perché mi hai fatto sentire che posso anche volare senza di te. Io mi riposo dentro i tuoi occhi. Io con i tuoi occhi vedo di più. Grazie per te. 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 Grazie per te.